Noi veniamo dal pianeta duplo e si occupi di tutti qui. Salve, visitatori di un altro pianeta! Non c'è più bisogno di combattere. Visto? Amici! Via! Lucy! Almeno... Hanno preso Lucy e altri. Allacciati le foglie, piantina! Asteroidi! Chi c'è? Ti dispiace se ti salvo la vita? No, per niente. Grande! Mi chiamo Rex Rischianto. Questa è la mia astronave. Quelli sono dinosauri? Che ci fai tu, nello spazio? Gli alieni mi hanno rattito gli amici. Io vado a riprenderli. Il pianeta è governato da una regina aliena. Sono la regina uallo che voglio. Il cavallo parla? Posso prendere un'altra forma se questa vi metti a disagio. Ciao, ragazzi. Meglio l'altra. Il cavallo era più guardabile. Vieni nell'avventura per salvare i miei amici. Insegnami a essere un duro. Cerchiamo i tuoi amici. Chi è Uber Rapp? Sì, sei tu! Emmett! Lucy! Mi sembri diverso. Ti sei fatto dei puntini sulla faccia? Cosa? No. Mancata? No, per niente. Scusate, Banana continua a scivolare mentre esce. Ti sbucci le chiappe! Mi avete quasi dimenticato. Oh, ma dai. Sono Lanterna Verde. Come fate a non vedermi? No vediamo. M***a! Cosa? Quindi sarà? Che va? È vero? Che va? Che va?